ma ora seguiva il gesto di quel Dio. Turbato il passo dalle bende funebri, malcerta, mite nella sua pazienza. Era in se stessa come un alto augurio e non pensava all'uomo che era innanzi, non al cammino che saliva ai vivi. Era in se stessa e il suo dono di morte le dava una pienezza. Come un frutto di dolce oscurità, ella era piena della grande morte e così nuova da non più comprendere. Era entrata a una nuova adolescenza e intoccabile, il suo sesso era chiuso come i fiori di sera. Le sue mani così schive del gesto delle nozze che anche il contatto stranamente tenue della mano del Dio, sua lieve guida, la turbava per troppa intimità. Ormai non era più la donna bionda che altre volte nei canti del poeta era apparsa, non più profumo e isola dell'ampio letto e proprietà dell'uomo. Ora era sciolta come un'alta chioma, diffusa come pioggia sulla terra, divisa come un'ultima ricchezza. Era radice, ormai. E quando a un tratto il Dio la trattenne, con voce di dolore pronunciò le parole: si è voltato. Lei non comprese e disse piano: chi? Ma avanti, scuro, sulla chiara porta, stava qualcuno il cui viso non era da distinguere. Immobile, guardava come sull'orma di un sentiero erboso il Dio delle ambasciate mestamente si volgesse in silenzio per seguire lei che tornava sulla stessa via, turbato il passo dalle bende funebri, malcerta, mite nella sua pazienza.